che stai sempre a dire ma perché non venite a trovarci? Ma perché quando organizziamo gli eventi non venite anche voi qui con le vostre telecamere? Ma come perché? Perché non lo sappiamo. E allora se vuoi farci sapere dove e come organizzi il tuo evento, contattaci tramite il nostro portale che è tuttiinpiazzatv.com o mandaci anche solamente un'email, saremo ben contenti di poterti realizzare questo tuo sogno televisivo. Noi siamo pronti per venire ad accoglierti con le nostre telecamere. Parliamo di carnevale anche perché insomma, il periodo è quello, ormai siamo quasi agli sgoccioli e importante anche seguire il carnevale di Conegliano Veneto e quello di Treviso, questi appuntamenti importanti che ovviamente ritornano puntualmente ogni anno nel Veneto. Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Chihuahua. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo conversando se acelera el pulso. Il gruppo Alpini e la Dino di Serrania della Battaglia. Intanto buongiorno a tutti, vi porto il saluto anche del sindaco Dussini e del consigliere ovviamente Natalino che è qui con me. Certo ci teniamo a esserci in questa organizzazione che ringrazio di cuore perché nonostante ci sia stato un rinvio a causa del vostro maggiore tempo, oggi siete riusciti, ringrazio il Presidente Reno, siete riusciti a portare un importante numero di carri a San Medignano, ci tenevamo, è un momento sicuramente importante di aggregazione e anche di felicità, di gioia che portiamo alla nostra cittadinanza. Tus pupilas, tu cuerpo destila tequila y miel. Si Dios puso la manzana fue para morder. Ay Dios, dejemos las horitas hasta el amanecer. Llegó la fiesta pa' tu boquita, toda la noche, todo el día, vamos a bailarnos. Voglio vivere come se tutto il mondo fosse. Muéstrame el camino que yo voy. Da così a così, sempre gradita ai trevigiani la sfilata dei carri di martedì grasso in città, anche se si cambia il percorso e l'arrivo. Già perché quest'anno la giuria è passata dalla storica Piazza dei Signori a Piazza Vittoria, ripercorrendo l'itinerario collaudato il maggio scorso per la Donata Nazionale degli Alpini. Una sorpresa per molti, uno scherzo di carnevale addirittura per la giuria. Quanta gente è venuta qui a chiedervi dov'è la sfilata? Tanti, soprattutto quelli della giuria che non sapevano neanche dove era il palco. Salotto svuotato a fronte però di una sfilata forse più fluida, aperta dalle biciclette dell'abbraccio e da un artista come Marco Varisco che inciderebbe così il carnevale nel vetro. Un sorriso, basta una linea quasi orizzontale che va verso l'alto, sempre verso l'alto. E parlando di politica c'è chi è sentito per un giorno viceré della città. Si vede dall'abbigliamento, secondo voi? Viceré il carnevale! Solo carnevale però, solo carnevale. E chi? Una delle divine del cinema. Una Petra bianca! Sì, volevo un po' somigliare a Marilyn Monroe. In mezzo chi comunque qualche messaggio all'amministrazione ha cercato di spedirlo. Ma lei è quello che suona sempre due volte? Sì, il pultino, sì, aiuta comunale che portiamo qualcosa, categoria. Cosa che porteo? Ma la lettere che dopo leggi davanti da Dio. E mentre in centro continuava imperterrito il cantiere che ha richiesto il cambio di itinerario, in Piazza Vittoria il sindaco ha rivissuto per certi versi l'emozione alpina. Abbiamo garantito sicurezza e divertimento col nuovo percorso. Può essere che ci sia anche il prossimo anno lo stesso percorso? Beh, visto che è andato molto bene, ci confrontiamo con gli organizzatori, potrebbe anche essere.
medievale in diverse sfaccettature. Ovviamente a volte possiamo fare un po' di giochi, a volte semiservizio. Insieme a Giuseppe di Nobiltà e Contado, Pistoia, che tra l'altro siete veramente degli artisti, un po' contadini, un po' artisti e un po' tutto fate. Artisti di strada, noi siamo dei giullari e siamo alla corte del popolo che viene, sia giovanile che anche un pochino più attempato. Perché i nostri giochi spaziano su tutto questo, diciamo, per tutte queste età. Esatto, ed sono veramente molto divertenti, ad esempio questo della noce credo che Questa sia è un'arma micidiale da guerra. Vai, proviamo. Praticamente il giullare lascia cadere delle noci e il concorrente ha l'obbligo di rompere una noce. O viandante che viene da lontano, prendi quel martello in mano e con 3 colpi assai veloce prova a schiacciare una noce. Bello questo. Qualcuno magari vorrebbe schiacciare la testa della moglie qui dentro, però è un po' troppo Sì, ma stretto. Non ci passa. noi su queste cose non ci entriamo, ci proprio isoliamo. Va bene, sì. simpaticissimo, grazie e buona festa. Bene, grazie a voi. Siamo insieme, come si chiama? Silvano, abbiamo un gioco che si chiama Disco in Corte. Disco in corte. Insomma, è un gioco diciamo Scusate molto... la voce ma sono raffreddato. No, è male di stagione, quindi molto semplice, bisogna tirare questa ruota. Dischetti, prendere la mira con questo e poi Incanallarsi dentro diciamo alla casella, no? devono andare dentro le caselle numerate. Esatto, non c'è il casellante dentro questa No, certamente. E vince chi riesce a inserirle tutte quante. E chi fa più punti c'è un premio un premio. Poi chi non vince c'è il premio di consolazione che sarebbe lo Starlight. Ok, senti, questo gioco in che periodo più o meno veniva praticato? Questo io non lo so, perché ora, siccome l'ha fatto il presidente, lo sa lui. Comunque si parla del Medioevo più o meno. Certamente. Bene, grazie e buon gioco. Prego, grazie a voi. Siamo insieme a Alessandro, ciao Alessandro. Ciao. Complimenti nella tua, diciamo così, boutique, hai degli articoli veramente originali. Grazie. Sì, sono produzioni oggettistica medievale che si usava nel tempo e noi le proponiamo ai bambini per vedere un attimino come funzionava, diciamo, tra virgolette, la guerra che poteva essere una volta. Sì, diciamo. Ma noti che ci sia molto interesse da parte anche dei bambini per questo periodo epocale, diciamo. Ma diciamo che c'è chi è che non vuole mai essere un cavaliere, un re Artù, insomma c'è stato sempre da parte dei bimbi un po' di gioco di fantasia. Purtroppo in questa era computerizzata comunque c'è sempre un buon, diciamo, un buon risveglio, un buon da parte della fantasia, da parte di quello che potrebbe essere per i bimbi di tutti i giorni. Diciamo. Perfetto, diciamo che il pezzo più conteso sicuramente sarà la spada, no? L'arco forse è quello che fa ancora sognare di più, sia ai bimbi che anche agli adulti. Va bene, grazie e buona giornata. Buona giornata, ciao. Allora, e quest'oggi qui al Carnevale Medievale anche Elena, buongiorno. Buongiorno. Che propone qualcosa di veramente artistico. No, grazie, diciamo artigianale, dai. Artigianale, senti, cosa si può notare nella tua lussuosa bancarella? Io faccio soprattutto portacandele e altri oggetti, mi ispiro anche mafiavesco. Diciamo, amo giocare con le illustrazioni, mi piacciono le illustrazioni per i bambini, quindi insomma. Quindi diciamo che è un mondo molto poetico, molto da fiaba. Sì, sì. Senti, ma quanto impieghi per realizzare una tua opera più o meno? Dipende dall'opera, diciamo vado dalle cose un po' più complesse come le lampade, ai portacandela, sono tutte ceramiche in doppia cottura, quindi la prima cottura è quella diciamo di scottatura e la seconda è quella di decorazione. Quindi più o meno quanto tempo? Fai conto lo fai talmente 2 o 3 con passione ore. che non il tempo passa e non te ne accorgi. Esatto. Cioè, se lo dovesse considerare il tempo, la passione Diciamo, è sempre, io lo sempre faccio per troppo passione poco. perché non è il mio mestiere, quindi diciamo dedico a questa mia passione tutto il mio tempo libero. Bene, grazie e buona giornata. Grazie a voi. Ciao. Ciao, come ti chiami? Sono Gianni. Allora Gianni, senti, tu hai 2 bambini, anzi 2 ragazzini che si stanno divertendo con questi giochi medievali. Sì. E se ti dicessero, papà, me lo compri? Me lo compri cosa? Il gioco medievale? Sentiamo quanto costa, quanti
Quanti fiorini, Quanti fiorini. Senti, trovi che sia comunque un divertimento un po' più manuale rispetto a quello che solitamente i ragazzi oggi giocano? Sì, anzi, noi siamo molto per questi giochi in legno, insomma giochi un po' della nostra infanzia anche, piuttosto che quelli nuovi, visto, plastiche, videogame, insomma. Diciamo, nostra infanzia o si è rimasto diciamo, sottovuoto per degli anni, questi sono medievali, quindi sì, è un po' più datata. Però insomma sono più manuali. Vedo queste per esempio che anche la mia moglie li aveva insomma, quando giocava, insomma. Sì. Questi sono i premi, insomma, quindi ci sono delle cosine. Quindi diciamo che per i ragazzini oggi è una giornata speciale perché conoscono un'altra tipologia di giochi che magari solitamente non Esatto, e poi si sta un po' all'aria aperta, si conosce un po' la storia, insomma, tutte queste cose fanno bene. Bene, ti ringrazio e ti auguro buona giornata. Grazie a voi. CME, con l'utilizzo di soli materiali e tecnologie di altissima qualità, garantiamo massima affidabilità del prodotto, rigorosamente made in Italy, nella produzione di motori elettrici asincroni, trifasi e monofasi. Ideal System, con sede a San Carlo di Cesena, ma operante in tutta Italia, offre progettazione, realizzazione e manutenzione di celle frigorifere, con vasta gamma di servizi connessi. Marco Porpora, dopo l'ultimo lavoro discografico Mai girarsi indietro, scaricabile gratis su YouTube, offre grande successo e professionalità con la neomelodica napoletana per le vostre feste, cerimonie, teatri, cene e spettacolo. A Milano MP Edile e Immobiliare, qualificata da un percorso ventennale e personale qualificato, si occupa di manutenzioni ordinarie e straordinarie presso appartamenti e condomini, ristrutturazioni di interni ed esterni, idraulica ed elettrico. A Milano, agenzia per single Obiettivo Incontro, da oltre 27 anni, ricerca partner serie mirata per persone libere sentimentalmente che hanno voglia di relazionarsi con altre persone serie. Visita il nostro sito o chiamaci al numero 02 89 75 10 59. Punto Box produce furgoni con alto grado di personalizzazione, con svariati utilizzi, per chi trasporta merce a temperatura controllata, soddisfacendo appieno le aspettative per ogni singola esigenza, con garanzia Made in Italy. Tutti in piazza!